Cattegoria Lady Partita perla Perla Grande spinta dalle sue amiche Perperla Partita Qualcuno gli grida E' rimasto su Lei non ascolta nessuno e va Corre l'altro stato dall'altro Adesso è il momento di mettere la testa L'ultimo ostacolo Concentrarsi al massimo Non deve straffare Solo concludere Non deve straffare ora L'ultimo ostacolo Buono lavoro di goccia Grande oro di accompagnamento Di Gianni 1-0-0